Chi parla di voti inutili, inutili e totalitario e in malafede, i voti inutili possono essere utili se servono ad ereggere qualcuno. Io, questo qualcuno di cui vi parlo, sono io, con cittadini di rocca secca, io, umile figlio di questa robine rocca secca per modo di dire, Antonio Latrippo, vota Antonio Latrippo. Vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio. Gli italiani, il grido di dolare, che esplamore! Al ladro, Antonio, al ladro, al ladro, al ladro, al ladro, al ladro. Cosa fai? Mettici quell'arma, quella scoppia, quella è carica, a sé impazziti, mettici quei fucili. Ho sentito un grido, un grido di dolore. Era il grido di dolore che prerombe l'alpetta di 45 milioni di italiani. Mi stavo ripassando i discorsi che devo tenere a rocca secca. C'era bisogno di gridare così nel cuore della notte. E io ho bisogno di sintonizzare la mia sintonia delle mie parole. Ci devo mettere tutta la foca. Beh, sai che ti dico? Mentre tu ci metti tutta la foca, io vado a dormire di là. Mi arrangio nel letto di Nicolino. E mi arrangio con l'onorevole. Ma che sei scemi? Mi arrangiavo con lui. Senti, questi sono gli effetti del centro-sinistra. Si nazionalizzano l'energia elettrica, si sgredono le famiglie. Ma io non ho paura, noi non abbiamo paura. Noi della destra siamo forti. E tutto ciò viene dimostrato dalle adunate oceaniche ai miei discorsi. Sì, al vostro comizio a Portapia c'erano quattro gatti. Sei idiota. Se non ho fatto breccia a Portapia, dopo domani con il mio discorso a rocca secca darò la scalata a Montezitorio. Montezitorio? Vanno messo negli altini. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Fammi il piacere, vai, vai. Andate. Vai, suicidati. Figli di barbidurici. Ignorante. Oh, non ne posso più. In questa casa tutti pazzi. È un manicomio. L'unico fortino che giù io che ho la testa apposta. Aria, aria, aria. Aria, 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 aria. Voto Antonio, voto Antonio. Aria, aria, aria. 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 I italiani, dormite pure, borghesi pantocolai, stando qui c'è l'insonne che vi salva. Mentre voi dormite, la trippa, la lora, voto Antonio, voto Antonio.